PEGI 18 Contro tutto il male che l'inferno può evocare Tutta la crudeltà che l'umanità può produrre Abbiamo deciso che manderemo Soltanto te Non fai pace salvando la tua gente Il tuo fardello sarà solo più gravoso Per millenni noi siamo sopravvissuti Abbiamo fatto sacrificare altri nel nome della nostra prosperità Tu che sei Un umano per sfidare le nostre tradizioni Muoviamoci In fretta Ci sono alcuni che vorrebbero fermarci Non sei mai stato altro che un usurpatore Un falso ego L'unica cosa che devo È sempre Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti